Un cuore composto da 10 forme di colori diversi, tanto quanto i 10 comuni della Federazione del Campo Sampierese, cui si aggiunge una forma T azzurra e una croce colore rosso. E questo è il nuovo logo scelto per rappresentare il marchio d'area del Campo Sampierese, un'icona semplice e di impatto, ma che racchiude i molti significati e valori che la Federazione intende trasmettere per la promozione turistica del suo territorio. La presentazione del nuovo logo nella sede a Villa Querini, a Campo San Piero, è il segno visibile di un percorso di rebranding del marchio d'area, a cui sottende un complesso lavoro di rinnovo dei valori territoriali, di affermazione dei prodotti turistici alla luce dei nuovi trend. Ripartiamo con una nuova identità, un nuovo rebranding, un nuovo nome, un'emozione nuova rispetto a quello che è stato il lavoro di ben 10 anni del nostro tavolo dal turismo, che ha voluto creare un nuovo colore, una nuova emozione a tutta l'attività di turismo e di cultura che la Federazione dei Comuni del Campo Sampierese sviluppa nei 10 comuni di appartenenza. Con oggi coloriamo attraverso un cuore che comprende proprio 10 quadrati come i nostri comuni, con una visione però lungimirante nel futuro, perché ci chiamiamo Campo Sampierese, Alta Padovana, proprio per questa apertura rispetto al territorio in maniera ampia, nel cuore del Veneto. Un Veneto che pulsa di turismo, di bellezza, di gastronomia, di siti culturali, e noi vogliamo che questo venga promosso attraverso un'identità molto, molto chiara, molto nitida e molto colorata, come è il nostro cuore nuovo. Un lavoro che ha coinvolto sia la parte tecnica che politica della federazione, dal tavolo degli assessori al turismo ai professionisti e alla cosiddetta cabina tecnica mista, con l'affiancamento tecnico-scientifico di Etifor, spin-off dell'Università di Padova. Questi due aspetti, uniti a un'organizzazione ormai matura e competente come quella dell'ufficio turistico e alla consapevolezza di quanto il turismo rappresenti un asset strategico per lo sviluppo dei temi d'Agenda 2030, hanno dato l'input per innescare questo processo di riposizionamento del marchio d'area, un cambiamento che coinvolge, oltre al logo e alla simbologia, anche il nome del marchio, che da Valle Agredo diventa il Campo Sampierese, con un claim forte nel cuore del Veneto. Sicuramente stiamo scrivendo una pagina di storia di questo territorio che riparte da un nuovo logo, da un nuovo brand, ma che dietro a questo logo, dietro a questo brand ha fatto un grande lavoro di ripensamento e di valorizzazione appunto di quelle che sono le peculiarità territoriali, della ricchezza industriale, la ricchezza agricola, la bellezza della nostra natura, dei nostri corsi d'acqua, a quella che è l'attaccamento alla storicità, all'aspetto religioso, alla devozione verso Sant'Antonio. Quindi un nuovo logo che abbraccia il Campo Sampierese e che ne diventa appunto un brand capace di testimoniarle le tante bellezze.